Non credo allo specchietto retroviso Non vi perdite i troveri che avvenio Ciao Verdi Shhh Luca Bambini Devo accompagnare un attimo il nido e poi andiamo a... Si si Facciamo un attimo Ma che è Luca? Ti vedo là giù Sì Quel maledettissimo orco che sei tu Ancora una volta ieri in riunioni Li siamo visti tutti quanti e lui Ancora una volta per l'ennesima volta Mi ha... Mi ha rotto il giocattolino Ma tu fai sempre quest'ora che ho questo Sempre quest'ora Vabbè ma gli altri stavi tu solo o c'erano pure gli altri? C'erano anche gli altri Anzi c'erano anche gli altri Io portavo le motivazioni nostre, le nostre Con gli altri presenti A me? Gli altri Quei figli di streghette Ridevano Non mi appoggiavano, ridevano Non mi appoggiavano E oggi fattore una grande figura di marmalate Eh... Ci vuole un po' di pazienza Un po' di pazienza? Ma guarda che è la prossima volta Io lo dico a tutti i modi Andate a fare quattro balocchi Anche voi Dai non ci pensare dai Papi Ferma questo cesso di macchina che mi sto pisciando sotto Gli ho visti si Chiedevano Per andare dove andare Per dove dobbiamo andare Gli dico mmm Difficile Poi da volo un'occasione Un improvviso cicerone Non credo allo specchietto retrovisore Sto accompagnando i travel companions Mi brillano le frecce dalle emozioni Non vi perdite i travel companions